Mi assumo la completa responsabilità per questo. Che ne dici, Giulio? Vogliamo iniziare anche noi? Oggi io cambierò questo regno! Il mio travestimento è rovinato! Il ventisettesimo imperatore magico, Corrad Leto. Significa che degli imperatori magici del passato sono tornati. Essere sciocchi è pietoso. È il momento di dominare. Dobbiamo sbarazzarci di coloro che si mettono sulla nostra strada. Comandante Gnami! Muoiono mentre agonizzi al pensiero di quanto tu sia impotente! Corre! Coraggio, forza! Mettiamocela tutta. Siete pronti allora? Proviamo ad attivarlo adesso. Non possono proteggere nulla, non possono cambiare nulla! Smettile di ambire a diventare imperatore magico! Il mio scopo è quello di cambiare questo paese! La nostra magia non durerà ancora lungo. Basta! Diventerò il prossimo imperatore magico! Black Clover, la spada dell'imperatore magico.